Raga verso la casa è tutto libero No Caterp, tu guarda verso il bosco Io guardo verso casa Ma io guardo tutto A sinistra dico il bosco Guardo tutto, guardo tutto Sulla destra quindi non c'è nessuno che guarda Dovete guardare voi da roccia a cazza Ho scottato uno scav laggiù in fondo Guarda che stanno andando sulla roccia Sulla sinistra Da roccia a cazza si vede Sì, siamo noi Occhio sotto eh, sotto di noi Sotto di noi siamo noi So io Ma sulla destra non vedo io Ho scottato qualcosa in mezzo agli alberi Stanno venendo qua Lo vedi col termico eh? Sì, non lo vedo Uno credo sia andato Sì Ma perché ragazzi non sono solo a casa? Vieni a casa dove vuoi, sono da solo No vieni, vieni tu a me Sta scappando Sta scappando, non è morto Sto pushando L'ho fatto credo eh E' laggiù in fondo ma non lo vedo Non lo vedo più eh Se spieghi dove E' lungo muro a destra E' lungo muro a destra Ok vado A puttane E' un po' a puttane Io sono al bunker, mi vedi a me? No no è ancora vivo E' ancora vivo? Mi ha fatto headshot Ma dai calder bro che col sono bro Che colè? Ti ho detto che non lo vedo più Mi ha one tappato ragazzi C'è male o? Preso preso è morto Eh tre volte l'hai detto lord Eh sai non ci Io sto sparando in mezzo agli alberi Cioè non vedo un cazzo Non guardare verso di là Chi è che sta guardando? Ecco bravo guarda dietro Dobbiamo muoverci Andare a luttare funk Io sto pushando però Vai vai Ti vedrai i cadaveri Poi Vedo proprio il cadavere Dove sei morto? Il mio cadavere è al bunker Occhio eh Vedo un cadavere Sì Il primo che vedi è fan Si non sei al cadavere del tizio Funk ha preso la targhetta Una La K Te lo vado a buttare subito Si buttaglielo subito Eh copri a Tommy per favore Nelco player In fondo Dove? Verso casetta? Uh lo vedo lo vedo Ah ma ha ferito Te lo posso piccare Lo devi piccare tu Eh non lo vedo Eccolo lo vedo Non sei tu al bunker No non sono io Spara io Morto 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 Salgo io ora dal bunker Salgo ora io Sì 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 Ma forse c'è qualcun altro eh Sentivo passi singoli Un altro giù Copri bene Tommy eh Eh quello che posto Sì ma Ho spottato qualcos'altro in mezzo agli alberi Dove vengono io? Sempre dal lato mio? Sì dal lato tuo Però è abbastanza lontanuccio eh Però non so se è scav o player Non so niente Devo ricaricare un caricato Eccolo sì Sta andando verso casetta credo O sei tu che sei andato verso casetta? No no Io sto al bunker Perfetto Perfetto Allora è verso casetta Potrebbe anche essere uno scav Non ne son sicuro raga Io vedo a malapena i puntini Cioè Scav Confermo scav Da me scav confermo Ricarico eh Chi è? No no Oh Tommy Stai bravo L'ho ucciso L'ho ucciso Scav Eh cosa avevi? Funk la fort armor? No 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 Eh infine mi dispiace che non ti sentivo parlare Minchia io sono nella posizione Basta basta Raga siamo in fight Se ne frega Ok Ma dovrebbe essere tutto libero eh però No L'elmetto te l'ha distrutto infatti ti ha fatto headshot Eh lo so Cosa aveva? Che fucile aveva per curiosità scusa? Non lo so proprio guarda Non lo so Perché Io c'ho il termico ma sai non è che vedo quasi tutto eh Gli altri due tizie non so dove l'hai ucciso ancora Vigoline vigoline sta arrivando Sto attornando da te Ci andiamo dopo insieme Tutti lì Tutti lì intorno Stai arrivando raga Quindi l'hai fatto lo scavolo che avevo spottato no? Si Ok Fa tornare anche il Eccoci Ok Vengo un attimo sotto la roccia E butto la kiba ammo box Chi è che è? Tommy Dov'è Tommy? Sotto Scendi giù Via Vieni qua da me Vieni qua da me Tieni Tuo Lo sei militato Uh bello Va da recuperare la roba dell'altro tizio Va bene? Va bene Gli ho già preso l'altro Gli ho già preso la cappa L'ho messo Ah filtri Vieni di nuovo su Copri a lui Io al massimo se spotto un'altra persona te lo dico Minchia è stato un Uno schifo staranno Beh Ormai è tanto L'hai chillato Il piano è stato fatto non piange sul lato del stato Non ho sentito niente Salta e sale Quello è scavso alla destra che ho ucciso io Il tizio che hai ucciso accanto al muro E manca l'altro però E' dalla casetta Di preciso? Eh vediamo la casetta Vediamo Il pittà mi ha fatto il braccio il maledetto E' il suo lavoro Come ti dico se Di tancare? Eh C'è qualcuno sopra la roccia? Di noi? No No Sparo eh Dai Non lo riesco a prendere E' buggato nella roccia credo Sulla roccia quella che abbiamo di fronte Dalla casetta a destra Dalla casetta La prima o la seconda? Ma non capisco La prima roccia o la seconda? Eh no Allora vedi la casetta? La roccia a destra in fondo E' buggato Ah è morto L'ho ammazzato Era un player purtroppo deve essere Ora vandiamo a vedere Coprimi dietro sonno dove vai? Più sto accanto la cavo Eccola Non vedo neanche levo di nulla Dove sei te? Eh leone? Caso scafo Minchia ragazzi Era buggato nella roccia Oh stanno arrivando due player Dove? Dove? Eh verso sinistra Ah li vedo li vedo Pesì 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 Ti vuoi mettere sopra la roccia della scavaus Pesì Aspetta che vado a vedere quello laggiù cosa aveva Occhio ragazzi Copritemi venite avanti Sono attaccato allo scavaus con te eh Ti sto attaccato da due passi Dai è l'ulti della vita qui Porca puttana Ragazzi sono io qui dietro non mi ha mangiato Sì sì Coprite un attimo e andiamo a farci quei due la dai Qualcosa deve prendere anche Tommy poi eh Eh infatti Eh infatti Sì Cosa c'è di fronte a te Stilo? Tu Ah è il fuoco È il fuoco Cazzo Ti avevo detto che non c'è niente Madò Che macello che ho fatto Posso andare da solo con il suo termico ragazzi In due col termico ti tiri giù il server eh Ma serio eh L'ho estratto